Iscriviti al mio canal, metti un mi piace al video e lascia un commento con la tua opinione su questo tema. La frequenza della verità. Ce accent grave qualcosa in loro c'è, non si può ignorar. Entrano in una stanza o l'improvviso l'aria si fa più fredda, più pesante, come se è lo spazio stesso trattenesse il respiro. Non per qualcosa c'è hanno detto o fatto, ma semplicemente per il loro arrivo. Le personne non sanno spiegar perché si sentono a disagio, perché avvertono che la strana sensazione di esser scoperte. Star vicino a uno scorpione è come ritrovarsi con tutte le mâchoire improvvisamente strette, feinte, trasparenti. Eppure, e lo scorpione non sta facendo nulla di mal. È semplicemente lì, présente, con uno sguardo penetrante e un silenzio che non chiede scusa. E questo ci spaventa più di tutto. Non sono le parole che pronuncia, ma quel che non ha bisogno di dire. Non è una minaxia, è la certezza che loro sappiano già se io, che hai fatto e ti abbiano già giudicato in silenzio. Quando la gente teme uno scorpione, dice cose come, sei troppo intenso, ce accent grave qualcosa di strano in te, mi sento come se mi stessi sempre osservando. Ma nessuna di queste reazioni riguarda veramente è lo scorpione. Riguarda se io che è lo scorpione riflette. Loro non cercano di spaventar nessuno. Esistono semplicemente su una frequenza che la maggior parte delle persone non ha mai osato toccare dentro di sé. E quando vedi qualcuno che vive nella propria verità senza aver bisogno della tua convalida, è lì che la porra ha inizio. Perché ora non sei più tu a controllare la situazione, la storia, certamente, non controlli loro. Lasciami dire qualcosa che il mondo non amet at alta voce. Quando l'universo met uno scorpione sulla tua strada, non è per renderti la vita comoda. È per risvegliarti. E quel risveglio, molto spesso, inizia con la porra. Non perché è lo scorpione sia pericoloso, ma perché la verità che porta con sé ello e oggi esploreremo nel profondo le 10 cose che uno scorpione fa, senza nemmeno provarsi, che spaventano le persone. 1. Oggi che non spatono di fronte alla verità. Ce accent grave un motivo preciso per cui le persone si sentono a disagio quando uno scorpione fissa il loro occhi. Non è lo sguardo in sé, ma se io ci ries a rivlar. Potresti essere nel mezzo di una conversazione informale, qualcosa di leggero e superficial, quando all'improvviso, senza preavviso, ti senti nudo, esposto, visto per se io ci sei veramente. E tutto questo arriva dai suoi occhi. Gli occhi di uno scorpione non si limitano a guardarti, ti leggono dentro. Scandagliano ogni strato, le tue parole, il tuo tono di voce, le tue esitazioni, la tua maschera. Non battono ciglio quando individuano la tua verità. Non trasaliscono quando percepiscono la tua porra. Non distolgono lo sguardo solo perché tu sei a disagio. Mantengono il contatto visivo come se fosse un'arma, una consapevolezza silenziosa. La maggior parte delle persone non riesce a sopportarlo. La storia di una donna scorpione che lavorava in uno studio legale e emblematica. Diceva, io non interrogo le persone. Mi limito a sedermi in silenzio e osservar. Loro iniziano sempre a giustificarsi, quando non ho fatto una sola domanda. Uomini adulti si sfaldavano semplicemente perché non interrompevo il contatto visivo. Questa non è intimidazione. Questa è presenza energetica. Perché uno scorpione non ti chiede di essere onesto. Ti fa sentir quel sarebbe il prezzo da pagare ce mentissi. Le persone temono di essere viste davvero, non perché sono malvagi, ma perché sono umane. Quasi tutti nascondono qualcosa. Rimpianti, por, vergogna, dubbi. E quando gli occhi di uno scorpione incontrano il loro, è come uno specchio che non avevano chiesto, ma dal quel all'improvviso non possono fuggire. Che lo sguardo dice, lo vedo. Non devi dirmelo, ma se menti, io lo saprò. Questa energia non detta è più forte di qualsiasi urlo. Astrologicamente, lo scorpione è governato da Plutone, il pianeta dell'ombre, della rinascita e del verità sepolte. Quando uno scorpione ti guarda, non lo fa per curiosità. Lo fa da una profondità che sembra antica, come se avesse già vissuto molto vite prima di questa, come se avesse già incontrato la tua oscurità. E mentre questa oscurità non spaventa a lui,
spaventate. La lesione è questa. Gli occhi di uno scorpion spaventano non perché sono pericolosi, ma perché ti costringono a confrontarti con il tuo stesso riflesso. E in quel confronto, molte persone si rendono conto di una cosa. Mi stavo nascondendo da me stesso. Lui lo ha visto per primo. Quindi, se met incontrare uno scorpion che sostiene il tuo sguardo, non scappar. Non mentir. Non fingere. Semplicemente, respira. Perché in quel momento ti sta venendo offerta una rara opportunità. Esser visto completamente, real, sans recitar. E quello è l'inizio della tua trasformazione. 2. Un silenzio che esige confessioni. Hai mai notato come alcune persone, in presenza di uno scorpion, si mettono a parlare a dismisura, si agitano, forniscono spiegazioni eccessive, iniziano a giustificare cose di cui nessuno aveva chiesto conto. La parte più strana è che lo scorpion non ha pronunciato una sola parola. Se ne sta semplicemente lì, quieto, imperturbabile, ad ascoltar. Ma in quel silenzio, accade qualcosa di inspiegabile. Le persone iniziano a confessar. A uomo del Texas, un ex-militar, una volta mi raccontò, mio fratello minor è uno scorpion. Avevo sempre la sensazione di dovergli del scuse, anche quando non avevo fatto nulla di male. Il suo silenzio mi faceva sentir come se fossi osservato da qualcosa di più grande di lui, come se fossi sotto processo. Non aveva torto. Il silenzio di uno scorpion non nasce da passività, ma da potere. Perché nel silenzio di uno scorpion c'è le cose iniziano ad affiorar. Segreti, sensi di colpa, verità che si era cercato di seppellir. Non è stregoneria. È verità energetica. E se io che accade quando qualcuno si rifiuta di salvarti dalla tua stessa coscienza. La maggior parte delle persone è abituata a essere interrotta, calmata o distratta quando la tensione sale. Ma lo scorpion no? Lui lascia che il disagio persista. Lascia che sia il silenzio a parlar. E il silenzio è terrificante. Il silenzio è il luogo in cui le persone sentono se stesse. E per molti, quello è il suono più assordante di tutti. Gli scorpioni non hanno bisogno di alzare la voce. Non hanno bisogno di dimostrare nulla. Lasciano che le persone si svelino sotto il peso della loro stessa incoerenza, perché nel profondo sanno che la verità emerge sempre nella quiete. Aspettano. E se s'aggrave qualcosa di ancora più spaventoso. Molto spesso, lo scorpion conosce già la verità. Non sta aspettando di essere convinto. Sta aspettando di vedere se tu avrai il coraggio di riconoscerla. E per questo che i bugiardi li temono. Perché i manipolatori si agitano. E perché le persone finte, attorno a loro, o abbandonano la stanza, o si tradiscono tentando di dominarla. Astrologicamente, lo scorpion è un segno d'acqua fisso, il che significa che non reagisse come un segno di fuoco o d'aria. Non esplode. Assorbe, impregnandosi delle intenzioni altrui. Ascolta se io che va oltre le parole. E questa sola qualità è sufficiente a spingere qualcuno a confessar se io che aveva giurato di non rivelar me a nessuno. La lesione è questa. In un mondo pieno di rumor, il silenzio di uno scorpion è sacro e, per questo, spaventoso, perché riflette un livello di disciplina emotiva e di potere interior che la maggior parte delle persone non possiede. La gente teme di star vicino a chi non è disperato di riempire il silenzio, perché è in quel silenzio che le macher cadono. E in quel silenzio che la verità si fa fragorosa. E lo scorpion non scappa da questo. Lui si siede dentro. Ascolta. E in calce modo, sans aver detto nulla, s'agit tutto. 3. Scompaiono senza preavviso, lasciando un eco. Uno scorpion non sbatte la porta. Non si a scène. Non invia lungi messaggi d'addio per spiegare il suo dolore. Semplicemente, svanisse. Senza preavviso, senza crisi isteriche, senza la ricerca di una sciusura. Sparito e basta. Ed in quella rottura netta e silenziosa che inizia la vera paura. Vedi, la maggior parte delle persone è abituata al caos. Si aspetta drammi quando qualcuno è ferito. Fa affidamento sul rumor per sentirsi importante o per guadagnarsi più tempo per ripararsi io che è ormai irrimediabilmente rotto.
Ma quando uno scorpion se ne va, ello fa completament. Niente seconde chance, niente parliamon ancora una volta, niente briciol dipende a seguir. Solo il vuoto, dove un tempo sarà la sua presenza. E la terribile consapevolezza che non avrei più accesso a quella parte di lui. Una donna mi scrisse una volta, tradit un uomo scorpion. Lui ello scopri, non urlo, non pianse. Mi bacio sulla fronte scomparve dalla mia vita per sempre. Sono passati 6 anni e ello sogno ancora. Sento ancora come se mi stesse guardando. Come se avesse lasciato una parte di sé dentro di me, ma io non potrò me riaverla. Questo è l'eco. Lo scorpion non lascia il caos dietro di sé. Lascia un silenzio inquietante. Il tipo di silenzio che susurra alla tua anima molto tempo dopo che se ne accendra dato. Le personne temono se io che non possono controllar. E nulla è più incontrolabile di uno scorpion che decide. Hai perso l'accesso a me. Non si tratta di punirti. Si tratta di proteger se stesso, perché quando uno scorpion scompare, non è solo una distanza fisica. È una morte energetica. È un funeral per la versione di se che un tempo ti aveva permesso di toccar. Astrologicamente, lo scorpion è connesso all'ottava casa, la casa della morte, del fin, della rinascita. Loro non temono le fin. Anzi, le iniziano. Non hanno bisogno di un permesso esterno per andarsene. Hanno solo bisogno di una conferma interior che un contratto dell'anima è scaduto. E una volta che è così, residono il cordon, non con odio, ma con precisione chirurgica. La lesione è questa. Le personne temono la scomparsa di uno scorpion perché insegna una verità brutale. La mort non è garantito. L'accesso non è permanente. E una volta che la fiducia è spezzata, alcune porte non si chiudono semplicemente, scompaiono. Lo scorpion non se ne va per fleurir, se ne va per guérir. Non per te, ma per se stesso. E se metti senti perseguitato da uno scorpion che un tempo conoscevi, non è perché ti ha maledetto. E perché ti ha dato un pezzo della sua anima. E quando se ne accendra dato, hai realizzato quanto fosse raro, davvero. 4. Il rifiuto dei giochi sociali che sconvolge tutti. La maggior parte delle persone passa la vita a imparar come adattarsi, come sorridere al momento giusto, a nuire con educazione, ridere anche quando qualcosa non è divertente. E un gioco, un sistema di regole non è progettato per far sentir tutti al sicuro, anche quando non viene detto nulla di reale. Ma è lo scorpion, lui, non gioca a quel gioco. Ed è questo che mette a disagio. Gli scorpioni entrano nel stanzo e ignorano il copion. Non adulano solo per essere apprezzati. Non fangono interessi. Non dicono sto bene se non è vero. Si presentano autentici, e in un mondo dipendente dalla finzione, l'autenticità è terrificante. La storia di un uomo scorpion che lavorava in un ufficio politico di alto livello a Washington è esemplare. A un evento di networking pieno di sorrisi di plastica e conversazioni vuote, qualcuno gli chiese. Allora, di cosa ti occupi? Lui rispose, osservo persone che fanno domande a cui non tengono, solo per sentirsi importanti. La stanza cade in un silenzio tombale. La gente rise nervosamente. Lui non batte ciglio. Questo è lo scorpion. Loro non recitano. Non fangono. Espongono il gioco rifiutando di prenderne parte. E questo, da solo, più scuoter a un'altra stanza. Le persone hanno paura di chi non partecipa a loro illusioni. Quando incontri qualcuno che non ha bisogno di approvazione, a cui non importa della popolarità, che non fingerà una connessione solo per evitare imbarazzo, ti rendi conto che non può essere controllato. Non può essere manipolato. Risponde solo alla propria verità. E questo è terrificante per coloro che hanno costruito la propria identità sul compiacere gli altri. Astrologicamente, il legame dello scorpion con Pluton li rende fedeli alla trasformazione, non alla messa in scena. Non vogliono mantenere le cose superficiali. Vogliono che siano reali, crude, intense senza filtri. Ce questo significa essere incompresi, così sia. Ce questo significa essere odiati, sopravvivranno, perché non sono mai stati chi per mimetizzarsi. Sono chi per rivlar. La lesione è questa,
Le personne temono ello scorpion perché ello scorpion espon cio che loro nascondono. Non gridandolo, ma semplicemente rifutando di mentir nei piccoli modi in cui gli altri ello fanno ogni singolo giorno. Quando incontri uno scorpion ci si rifiuta di giocare, ti vien data una scelta. Continuerò a fingere o correrò il rischio di essere autentico anch'io? Perché con ello scorpion, non ottieni superficie, ottieni profondità. E che la profondità esige verità. 5. Percepiscono cio che nascondi prima che tu apra bocca. Può entrare in una stanza dove si trova uno scorpione sorridere come se niente fosse. Può vestir in modo appropriato, dire le cose juste, persino controllar tono di voce e linguaggio del corpo come un attore esperto. Ma non servirà a nulla, perché nel momento in cui saluti, lui agia percepito cio che non hai detto. Il dono dello scorpion va oltre l'intuition. È una sorta di rilevator empatico. Non si limita a captar le vibrationi, le assorbe. Coglira il dolor dietro le tubatut, l'attention dietro il tuo sto bene, la bugia in cui credi così profondamente da averla convanta en te stessa. E se io ci spaventa di più e ci spesso è lo scorpion, non dais nulla. Ti guarda semplicemente in modo diverso, non con giudizio, ma con un riconoscimento silenzioso che dais. Vedo l'ombra che hai nascosto. Logia incontrata prima. La storia di una terapista riguardo un suo cliente scorpion e rivelatrice. Sono stata formata per analizzare le persone. Ma ogni volta che lui si sedeva nel mio studio, mi sentivo come se fossi io che la osservata. Un giorno, senza saper nulla, mi chiese della morte di mio padre. Non avevo mai parlato, ma lui lo sapeva. Semplicemente, l'aveva percepito. Non è una coincidenza. E il radar dell'anima dello scorpion. Sono governati da Pluton, il pianta dell'inconscio, del trauma e della trasformazione. E poiché lo scorpion ha spesso sperimentato ferite emotive precocemente nella vita, ha imparato a sentir il dolore degli altri prima che loro stessi lo riconoscano. Ed è chi c'è nas la porra. Perché quando qualcuno vede il tuo dolore prima che tu sia pronto a metterlo, sembra una violazione. Non perché ti abbia ferito, ma perché è entrato in una parte dite che non avevi mai aperto. Eppure, lui era già dentro. Lo scorpion non bussa alla porta. Non ha bisogno. La tua energia parla più forte della tua voce. Quindi le persone si allontanano. Non perché lo scorpion abbia fatto qualcosa di spagliato, ma perché la maggior parte delle persone non è pronta a essere sentita così profondamente. Viviamo in un mondo dove le persone si nascondono dietro schermi, versioni editate e armature. Ma lo scorpion non guarda la maschera. Percepis la verità che ce accent grave sotto. La lesione è questa, l'abilità dello scorpion di sentirsi io che gli altri nascondono e sia un dono che una maledizione. Li rende potenti e dolorosamente soli. Perché mentre gli altri parlano ancora in superficie, e lo scorpion si è già connesso al dolor sepolto, al senso di colpa o al desiderio nascosti dietro quel sorriso. Se sei uno scorpion, comprendi che il tuo dono più spaventar gli altri. Non perché tu sia nel torto, ma perché loro non sono pronti. E se hai incontrato uno scorpion che guardandoti ha visto cio che non eri pronto a dire, hai appena incontrato una di quel rare anime che può amar la tua oscurità senza chieder di cambiare. 6. Perdonano in silenzio, ma non dimenticano un pattern. Quando uno scorpion vien ferito, non reagit sempre comme si aspetrebbe. Non hurla sempre, non piange sempre, non condivide citazioni criptiche sui social media ne supplica per avere una chiusura. Il più del volte, cade in un silenzio profondo, e in quel silenzio accade qualcosa di potente. Loro ti perdonano, ma non nel modo in cui potresti pensare. Lo scorpion non perdona per metterti a tuo agio. Perdona per liberar se stesso. Rilasciano il veleno emotivo in modo che non continui a vivere dentro di loro. Abbandonano la presa che il dolore aveva sul loro sistema nervoso. Ma non dimenticano me, perché dimenticar sarebbe un tradimento della propria saggezza. E lo scorpion non ripete i cicli, li tien traxia. Una donna scorpion, un infermiera di Chicago, una volta dis,
O perdonato person che mi hanno spezzato in modi che non credevo avrei mai superato. Ma non lo me più fat rientrar nella mia vita. Non per encore. Ma perché ho osservato il loro scema comportamentale, e sapevo che se fossero tornat, la verità si sarebbe riaperta. Questo è l'aspetto che spaventa di più. Perché la persona comune si aspetta che, se viene perdonata, le verrà nuovamente concesso e lo stesso accesso, la stessa fiducia, e lo stesso cuore. Ma lo scorpion non è comune. Loro non confondono la grazia con il permesso. Non approno le stesse porte du volt. Quando ferici uno scorpion lui diventa silenzioso, non farti ingannar. Non sta reprimando. Sta ricordando. Sta costruendo una mappa mentale. Se io ci hai detto, se io ci hai fatto, se io ci hai normalizzato e di qui non ti sei me assento la responsabilità. E da questo, traxia un confine, non di vendetta, ma di finalità. Astrologicamente, lo scorpion è legato e cicli di morte rinascita. Se io significa che sono maestri nel riconoscere quando qualcosa ha concluso la sua vita, ci sia un'amicizia, una relazione romantica o un legame familiare che un tempo significava tutto. Non servano ancora per distruggerti. Custodiscono le lesioni per proteger se stessi. E questo spaventa le persone, perché la maggior parte da per scontato che se sei silenzioso, sei debole. Se sei gentil, hai dimenticato. Ma con lo scorpion, il silenzio non è resa. E strategia. E il perdono non è un pulsant di reset. È un avertimento a non mettere alla prova nuovamente lo scema. La lesione è questa. Le persone temono lo scorpion non perché si aggrappano, ma perché non lo fanno. Non si aggrappano a persone che hanno mostrato uno scema di danni. Non ti danno possibilità su possibilità per riscrivere lo stesso final, doloroso. Perdonano in silenzio, ma custodiscono la loro anima con una memoria affilata come una lama. Se sei uno scorpion, onora la tua quieta consapevolezza. Non sei nato per essere ingenuo. Sei nato per vedere lo scema ed evolverti oltre. 7. Non hanno bisogno di nessuno, e questo minaxia tutti. Lo scorpion non ostenta la propria indipendenza. Non sente il bisogno di annunciare la sua forza, la sua intelligenza o la sua autosufficienza. Queste qualità semplicemente sono. Ed è proprio questo che met a disagio, perché la maggior parte delle persone misura il valore attraverso la dipendenza. Chi ha bisogno di chi non potrebbe sopravvivere da solo, ma lo scorpion è completo senza validazione esterna, è intero senza applausi, è appagato senza approvazione. Hai uomo condivis questa riflessione su un amica scorpion. Mi resi conto che le non si affidava a nessuno per nulla. Non per il denaro, non per il conforto, non per l'attenzione. La prima volta che lo noté, mi senti piccolo, a disagio, come se non fossi necessario nel suo mondo. Questa è la quieta intimidazione dello scorpion. Non è arroganza. È padronanza di sé. Quando non hai bisogno di nessuno, non può essere manipolato. Non può essere contrattato e non può essere controllato. Le persone temono se io che non possono influenzare. E lo scorpion è una forza che opera al di fuori del gioco della dipendenza. Loro non competono per l'attenzione. Non bramano l'approvazione sociale. Non temono la solitudine. Prosperano in essa. E per molti, questo è intimidatorio. Astrologicamente, la collocazione dello scorpion nel segno d'H fisso riflette un'autosufficienza emotiva. Elaborano, sopravvivono ed evolvono attraverso la propria forza interior. Non hanno bisogno de gli altri per completare la loro storia. E quando gli altri se ne rendono conto, emerge l'insicurezza. Perché la verità è che lo scorpion non ha bisogno di te. E all'improvviso, ti scedi se ti abbiano me voluto davvero. La lesione è questa. Le persone temono l'indipendenza dello scorpion perché sfida le loro illusioni di controllo. Essere completi da soli è un superpotere travestito da semplicità. Se sei uno scorpion, ricorda questa forza. La tua completezza non è una minaxia. È una lesione per coloro che ti circondano. E se non riesci ad accettarla, non è destinato a rimanere. 8. Rispecchiano la tua ombra, e questo ti sconvolge.
Lo scorpion possiede un modo unico di mostrare al person se stesse. Non indica, non accusa, non fa prediche. Si limita a riflettere CIO che tu hai nascosto. Le porc, le bugie, le ombre che hai tentato di seppellir. Nel momento in cui le vedi, è terrificante. Una donna scorpion che lavorava nel campo della terapia condivise questa esperienza. Mi resi conto che le persone iniziavano a agitarsi attorno a me senza che io avessi proferito parola. Rivelavano segreti, si mettevano sulla difensiva, o apparivano ansiose. E io non avevo chiesto nulla. Mi limitavo ad ascoltare a rispecchiare. Lo scorpion non ha bisogno di smascherarti. È la tua stessa energia che lo fa per lui. Loro sono specchi del tuo se nascosto. E per la maggior parte delle persone, vedere la propria ombra è insopportabile. Non si tratta di giudizio, ma di riconoscimento. E la verità è che la maggior parte delle persone non è pronta a essere riconosciuta. L'invidia che provano, le porte che ignorano, gli schemi che ripetono, tutto viene messo in luce dalla presenza dello scorpion, come una luce che rivela l'ombre su un muro. Astrologicamente, lo scorpion è governato da Pluton, il pianeta della trasformazione e del lavoro sull'ombra. Sono naturalmente attratti dalla verità che si nasconde dietro le apparenze, e tengono alto uno specchio senza commenti, senza preavviso. E quando qualcuno si vede riflesso con telle chiarezza, può sopraggiungere il panico. Questo è il motivo per cui lo scorpion è spesso frainteso. La gente li definisce intensi, intimidatori. Le persone li evitano. Non perché lo scorpion voglia spaventar, ma perché loro vedono CIO che la maggior parte tem di vedere in se stessa. La lesione è questa. Lo scorpion rispecchia la tua ombra, non per punir, ma per risvegliare la consapevolezza. Se qualcuno reagisse con timore attorno a te, spesso sono le sue ombra a parlar, non le tu. Se sei uno scorpion, comprendi il tuo dono. Hai il potere di far sì che le persone affrontino se stesse con dolcezza, in silenzio, senza parole. E questo, da solo, è una forza per cui molti non sono pronti. 9. Sopravvivono a CIO che altri non potrebbero. Lo scorpion non si limita ad affrontare le sfide, ma sopporta l'impossibile. Laddove gli altri crollano, loro sorgono. Dove gli altri piangono, loro elaborano strategie. Dove gli altri fuggono, loro rimangono. E le persone lo notano. Non è un fatto plateale. È una resilienza quieta e incrollabile che met a disagio. A uomo scorpion condivise, ho visto amici perder tutto. Lavoro, relazioni, famiglia, fiducia. Io stesso ho attraversato tradimenti, crepe nel cuore tromi che avrebbero dovuto spezzarmi. Ma non mi sono spezzato. Mi sono adattato. Ho imparato. E in qualche modo sono sempre uscito più forte. Questo è il segreto. Le persone temono CIO che non possono spezzare. Temono una presenza che prosegue quando tutto il resto è fallito. Lo scorpion sopravvive non per ostinazione, ma perché comprende i cicli della vita, della morte e della trasformazione. E quando tu sopravvivi a CIO che altri non potrebbero, sfidi inconsciamente l'aspettativa mondiale di fragilità. Astrologicamente, il legame dello scorpion con Pluton e con l'ottava casa riflette una padronanza sulla vita, la morte e la rinascita, sia in senso letterale che metaforico. Hanno l'innata capacità di trasformare il trauma in potere, il dolore in intuizione e le fin in nuovi inizi. E quel potere spaventa le persone, perché la maggior parte è ancora fragile, ancora dipendente, ancora definita da convalide esterne. Lo scorpion, invece, definit se stesso. La lesione è questa. Le persone temono la resistenza dello scorpion non perché le minaxia, ma perché espone la loro stessa fragilità. Se sei uno scorpion, la tua resilienza è il tuo dono, non il tuo fardello. E ogni prova che superi è una lesione en monito. Sei più forte di cianc si aspetti, incluso te stesso. 10. Riflettono il tuo vero potenziale, e questo ti turba. Lo scorpion possiede un'abilità incredibile nel vedere la forza nascosta negli altri. Riconoscono talenti, intuizioni e potenziali che le persone stesse potrebbero negare.
la part più singolare è che lo mostrano, non con le parole, ma attraverso la presenza, l'aspettativa e l'energia. La storia di una giovane mentor scorpion è illuminante. Una volta ebbi un collega che era terrorizzato da me. Non capiva il perché. Poi iniziai a dargli spazio per guidare un progetto. Realizzo di poter far più di quanto credesse. Lo spaventò. Non era abituato che qualcuno vedesse le sue capacità. Lo scorpion non lusinga. Non si vanta. Riflette. E in quel riflesso, alcune persone vanno nel panico perché rive la CIO da cui si sono nascoste. Il proprio potenziale inespresso, le parti dice che hanno ignorato. La maggior parte delle persone teme la responsabilità verso la propria grandezza. Quando uno scorpion la riconosce in silenzio, è come tenere uno specchio di fronte alla tua anima. Vedi CIO che potresti essere e realizzi di esserti accontentato. È inquietante ed è esattamente CIO per cui è lo scorpion è nato. Risvegliare le persone, che è lo vogliano o no. Astrologicamente, l'intensità e la profonda perspicacia dello scorpion derivano da Pluton, che governa la trasformazione e il potere. Sono catalizzatori naturali che portano alla luce la verità negli altri. E che la verità è spesso scomoda, perché essere confrontati con il proprio potenziale forza alla crescita, e la crescita più spaventar. La lezione è questa. Le persone temono lo scorpion non perché è crudele o controllante. Temono la verità che lo scorpion riflette verso di loro. La grandezza che hanno nascosto, la forza che hanno ignorato, la vita che non hanno osato vivere appieno. Se sei uno scorpion, USA questo dono con saggezza. Hai il potere di risvegliare il potenziale negli altri, ma anche di proteggere la tua energia. Il tuo riflesso non è un'arma. È una luce guida per coloro che sono disposti a vedersi onestamente. Il potere dietro la loro presenza. Lo scorpion non spaventa le persone perché lo desidera. Le spaventa perché esiste pienamente nella propria verità. Non bat ciglio di fronte alla verità. Lasciate il silenzio parli. Scomparcando è necessario. Si rifiuta di giocare. Percepi se io ce nascondi. Perdona senza dimenticar. Non ha bisogno di nessuno. Rispecchia la tua ombra. Sopravviva se io che altri non potrebbero. Riflette il tuo vero potenziale. Ognuno di questi tratti più turbare il mondo attorno a loro, ma non sono difetti. Sono l'essenza della forza dello scorpion, una combinazione di resilienza, intuito e potere trasformativo che molti non possono comprendere, ma che pochi potranno me dimenticare. Il dono dello scorpion. Il vero potere di uno scorpion non sta nello spaventar gli altri, ma nel risvegliarli. Rivelano verità che hai evitato. Mostrano le conseguenze del tuo selt. Espongono gli schemi che hai ignorato. E a volte, tengono uno specchio di fronte alla tua anima, scendendo in silenzio. Sei pronto ad affrontare te stesso. E in quel momento, realizzi che le persone temono lo scorpion non perché è pericoloso, ma perché si ricorda CIO che abbiamo evitato in noi stessi. Lezioni pratiche di vita. 1. Se sei uno scorpion, onora la tua presenza. Riconosci il tuo silenzio. Rispetta la tua capacità di riflettere, non punir. USA il tuo potere per trasformare, non controllar. 2. Se interagisci con uno scorpion, non aver paura della sua intensità. Rifletti onestamente su te stesso. Accetta le lesioni nel suo sguardo, nel suo silenzio, nella sua indipendenza. Sappi che la sua presenza è un dono, anche se ti sfida. Lo scorpion è una forza della natura. Non tutti li capiranno. Non a tutti piaceranno. E va bene così, perché non sono nati per essere ordinari. Sono nati per scuotere il mondo con delicatezza, in modo invisibile e irreversibile. Chiamata Olazion. Se questo video ti ha toccato, commenta qui sotto. Hai me sentito turbamento da uno scorpion senza che lui facesse nulla? Iscriviti a Il Sentiero della Saggezza del Buddha per esplorare di più le verità nascoste dello scorpion, la loro energia e le loro lesioni di vita. Ricorda, comprendere lo scorpion non significa avere paura.
Significa riconoscere le profondità della vita che forse non hai ancora esplorato.